Il contratto dei semi stellari e l'ascensione planetaria. Miei cari amici, sono Adamo, dell'entità monadica della civiltà pleiadiana, e vi parlo ancora una volta attraverso il mio scriba, Zingdad. Oggi desidero parlare direttamente agli Star Seed, i semi stellari del pianeta Terra. Tuttavia, anche se non pensate che sia possibile che voi stessi, siate dei semi stellari, vi invito a sentire questo comunicato, perché credo che chiunque abbia una mente aperta troverà un certo valore. Quindi, miei cari semi stellari, ho molto da condividere in questo aggiornamento, molti punti da toccare per arrivare al mio punto finale. E questo punto finale è un invito a ricordare chi siete veramente, in modo da poter entrare nei vostri poteri creativi divini, per poter fare ciò che intendevate fare prima di nascere in questa attuale incarnazione e per poter partecipare alla creazione di una nuova età dell'umanità. C'è quindi molto da dire. Il punto migliore per iniziare è parlarvi del contratto che tutti i semi stellari hanno firmato prima di venire sulla Terra. Tutte queste informazioni servono ad innescare i ricordi profondi di un luogo e di un tempo lontano, molte vite fa. Di chi erano, del coraggio e dell'abnegazione che li hanno portate a scegliere come hanno fatto, e degli impegni presi con se stessi su come avrebbero agito, aiutato, guarito se stessi, ricordato, e come avrebbero guarito gli altri come hanno fatto. Il contratto dei semi stellari. Ci sono 6 ingredienti in un contratto semistellare che tutti, come semistellari, devono ricordare. Sono noti come l'invito, la rottura, la guarigione, la donazione dei doni, il ritorno e la ricezione. Discuterò questi ingredienti uno per uno. Il primo, l'invito. Come semistellari, si sono elevate all'autocoscienza a partire dalla matrice di una civiltà planetaria in un'altra parte della galassia, ad esempio le Pleiadi. Dopo l'alba della loro coscienza su questo mondo lontano, si sono evolute spiritualmente, salendo attraverso le densità di coscienza e attraverso numerose incarnazioni sui loro pianeti di origine. Ad un certo punto hanno raggiunto quella che viene considerata un'anima avanzata, pronta a passare dall'incarnazione nella densità di coscienza del loro pianeta di origine alla densità di coscienza superiore. A quel punto avrebbero ricevuto un invito, un'opportunità di tornare alla vita con un dono commisurato a tutto ciò che avevano ricevuto nel corso della loro vita. Un rito di passaggio per tutti coloro che si evolvono lungo il sentiero del servizio agli altri, chiamato SA, quando vengono iniziati. Ci sono molti modi di restituzione in questa congiuntura. Uno di questi è il compromesso attraverso un contratto semistellare, che accetta di lasciare il comfort e la sicurezza della propria famiglia animica e della propria casa spirituale per avventurarsi ed incarnarsi in un gruppo totalmente diverso dal proprio. Nel farlo si impegnano innanzitutto ad abbassare la propria coscienza alla frequenza vibratoria della civiltà che visiteranno. Dopotutto non potranno nascere tra loro se non hanno una densità pari a quella di questo mondo. E poi accettano di risvegliarsi, di ritornare,
mentre sono in mezzo a loro, ai loro precedenti stati di coscienza. E questo è il cuore del contratto semistellare, che tornerete ai vostri precedenti stati di coscienza mentre siete su questo pianeta e mentre vivete tra questa cultura aliena. Forse non capite ancora intuitivamente il grande dono che farete. Tuttavia vedrete, poiché siete tutti uno, che ciò che state facendo per voi stessi lo state facendo anche per altri e che se farete questo lavoro di autoguarigione su un pianeta, metterete lo stesso percorso di guarigione a disposizione degli altri su questo pianeta. Non dovrete nemmeno dire una parola a nessuno di loro. Il semplice fatto di guarire se stessi, mentre sono immersi in quella griglia di coscienza planetaria, è di per sé un magnifico dono per quella civiltà. Naturalmente, se per natura sono esseri amorevoli, gentili e di buon cuore. Se trovate qualcosa che vale la pena di condividere con altre persone, lo condividerete. Se potete aiutarli, lo farete. Se potete servire, insegnare e curare, lo farete. Queste sono le vostre nature di base, essendovi evolute ad un alto livello in una società SA. In questo modo non solo guarirete voi stessi su quel pianeta alieno, ma quasi certamente diventerete anche una sorta di dispensatori di doni, come sono in realtà. I semistellari sono profonde benedizioni ovunque vadano. E quando avranno completato il loro processo di ritorno ai livelli di coscienza precedenti e le loro incarnazioni su questo pianeta saranno terminate, allora potranno tornare ai loro gruppi di anime, a casa, in un trionfale e gioioso ricongiungimento con loro, su un livello superiore a quello di coscienza che ora abitano. Ed è così che hanno ricevuto un invito. Vivevano tra le loro famiglie animiche sui loro pianeta d'origine e avevano raggiunto un livello elevato nella loro evoluzione spirituale, pronti a passare alle fasi successive dei loro viaggi animici. Mentre completavano i loro grandi servizi, furono avvicinati da un maestro del ritorno. Vi parlerò di loro tra poco. Quindi un essere venerato di grande saggezza e progresso si è avvicinato per informarvi che eravate stati selezionati. Se eravate disposto a farlo. Siete stati selezionati per avere il temperamento e l'avanzamento giusti per le sfide e le lotte di un contratto semistellare su uno dei tanti pianeti in evoluzione di questa galassia. Una volta accettato questo nobile impegno, iniziava un rigoroso processo di addestramento e preparazione. Furono informati su vari pianeti della galassia che avevano bisogno di semistellari, pianeti i cui consigli planetari avevano emesso richieste di contratti. E poi hanno scelto la destinazione per il loro grande servizio. La Terra al momento è una destinazione molto focata, è la destinazione più importante per i semistellari pleiadiani. Le ragioni sono molte. Una è la stretta relazione familiare tra i pleiadiani e gli umani della Terra. Un'altra è il grande bisogno che c'è sulla Terra in questo momento. C'è anche il fatto dell'alto grado di difficoltà e di sfida. In effetti, la Terra è considerata il compito più difficile di tutti. E i pleiadiani sono per natura molto coraggiosi. Alcuni direbbero temerari, sempre disposti a darsi da fare nelle imprese più impegnative.
Tuttavia, siamo qui in gran numero a causa dell'importanza critica per l'intera galassia che la popolazione umana della Terra realizzi il processo di ascensione che si sta tenendo qui. Non è mai stato fatto prima e se avrà successo cambierà irrevocabilmente le relazioni galattiche. Metterà fine una volta per tutte alle guerre interplanetarie che infuriano fin dall'inizio dei tempi. Il motivo per cui la Terra è così cruciale è complesso, ma ve lo spiegherò nel modo più semplice possibile tra un attimo. Ora voglio che capiate che questa è una missione davvero cruciale, di importanza letteralmente galattica. Non riesco ad immaginare un modo in cui possiate essere più utili di quanto che in un contratto semistellare sul pianeta Terra, in questo particolare momento. Molti pleiadiani sono qui ora, consegnando i loro grandi doni. Prima di venire qui, i contrattati hanno trascorso un po' di tempo sotto la tutela di questi maestri del ritorno. Si tratta di esseri che hanno già completato i loro contratti semistellari. Hanno asceso le loro coscienze sui pianeti di destinazione e sono tornati per insegnare ciò che sanno. Siete stati preparati, addestrati e istruiti dai più rispettati tra i maestri del ritorno, quelli che sono tornati dalle loro missioni sulla Terra e che vi hanno informato di tutto ciò che vi aspettava. Sarebbero rimasti impressionati dalle grandi difficoltà inerenti in questa impresa, il rischio di perdersi per molte vite in questa realtà, lo shock di acculturarsi dalla cultura armoniosa dei pleiadiani a quella abrasiva e aggressiva dei terrestri, il rumore psichico sulla Terra che potrebbe portarli sull'orlo della pazzia e disattivare le loro capacità spirituali intrinseche. La sfida di sapere che sono diversi dagli esseri umani terrestri, anche se non sanno perché e non ricordano le loro missioni. Il dolore dell'isolamento che la maggior parte sperimenterebbe come risultato dell'essere soli in mezzo ad un mare di estranei. Il dolore di essere sempre considerati strani, bizzarri e persino matti, per aver semplicemente parlato e agito in un modo che è giusto, buono e vero per loro. Tutto questo e molto altro è stato valutato nelle vostre istruzioni. Esse riguardavano anche le incredibili meraviglie della Terra. La bellezza naturale, la diversità che non ha paragoni, per esempio. E poi, debitamente preparato, il contratto semistellare avrebbe permesso l'inizio del grande servizio. La rottura. La parte più difficile dell'adempimento di un contratto semistellare viene prima, per abbassare le vostre vibrazioni spirituali dalla quarta, quinta o forse sesta densità in cui risiedevate prima dell'inizio dei vostri contratti, alla bassa terza densità in cui dovreste iniziare il vostro servizio sulla Terra. Avreste per prima cosa bisogno di passare attraverso un processo chiamato la rottura. I termini della rottura di ogni semistellare sono concordati tra ciascun semi e le sue guide spirituali e i maestri del ritorno che li consigliano. In linea di principio devono aver vissuto due esperienze. Una è un'esperienza di vittima e l'altra di carnefice. Ma queste devono essere abbastanza scioccanti da indurre i semistellari a infringere le loro convinzioni su se stessi e sulla bontà degli altri. In sostanza,
la credenza di un semistellare nella propria divinità intrinseca e nella divinità intrinseca di tutti gli altri è ciò che verrà infranto. Cessare di vedersi come parte dell'unità eterna e vedersi come mero oggetto della creazione è l'obiettivo finale. E con questo, ovviamente, credere che tutti gli altri intorno a loro siano allo stesso tempo solo creature mortali, perse e impotenti. Senza questa rottura non sareste in grado di abbassare la vostra coscienza alla profonda dualità della terza densità, la frequenza vibrazionale della Terra. E se non aveste abbassato le vostre frequenze, non avreste potuto nascere sulla Terra come terrestri, come esseri umani provenienti dalla Terra. E così avete acconsentito a questo. Avete accettato e contrattato per la rottura. Dire che queste esperienze sono traumatiche è un eufemismo. Tuttavia, questo è l'unico modo per sovrapporre una patina di sfiducia e disconnessione alla profonda conoscenza dell'anima che risiede nel cuore di un semistellare. Che tutti sono amore, sono uno, che portano una scintilla del divino dentro di sé. Pertanto un'esperienza che, per sua natura, sarebbe traumatica. Essere brutalizzati da altri, violentati, torturati e abusati. Essere bruciati sul rogo come streghe. Subire atrocità iterative come soldato o come civili catturato in guerra. Essere sepolti vivi, rifiutati dalla propria tribù e lasciati morire di fame, da soli, nel deserto. Questo tipo di esperienze vittimizzanti costituiscono la prima parte della rottura. Una parte che permette al semistellare di credere che gli altri siano malvagi, empi, inaffidabili, indegni di amore. E allora, con la sua fede negli altri fortemente scossa, il semistellare sarà disposto a difendersi dagli altri e quindi ad attaccarli per autodifesa. E così di solito in vite separate. I semistellari si ritrovano anche a perpetrare abusi e crudeltà sugli altri, ad usare i loro doni e poteri naturali per vittimizzarli nelle loro comunità, a portare gli altri fuori strada per le proprie soddisfazioni egoiche, causando danni, ferite e arrivando alla fine di questa vita con prove sufficienti per giungere alla convinzione di essere loro stessi empi indegni dell'amore. E così la rottura è completata. Può darsi che ci vogliono solo una o due vite, ma di solito ce ne vogliono alcune. Tuttavia, il punto è che i semistellari si ritroveranno ad abitare la stessa coscienza di dualità che tutti gli altri abitano nella terza densità sulla Terra. Allora saranno pronti per la fase successiva, la terza fase, che è la guarigione. Ad un certo punto, quando sono pronti a sentirlo, ogni semistellare sente nel proprio cuore una chiamata a ricordare. Per raggiungere oltre il trauma della rottura, le coscienze trascendenti che portano la guarigione, la verità dell'unità di tutti, gli insegnamenti ancestrali dei loro popoli, la vibrazione del loro pianeta natale. Queste cose, insieme agli avvertimenti e ai promemoria contrattati, come questa comunicazione naturalmente,
aiutano tutti i semistellari a impegnarsi attivamente nella propria guarigione. E così la guarigione ha inizio. È un lavoro lento e paziente. Non ci sono scorciatoie o soluzioni rapide, ma dirò che il fulcro del processo è l'amore per se stessi, che permette ai semistellari di ritrovare la connessione con il cuore, di andare oltre lo stato di danni inflitti durante la rottura, fino alla sua coscienza più profonda e antica. Renderei questo processo un pessimo servizio se fingisse che non sia in qualche modo complicato e difficile. Guarire se stessi in un luogo così confuso come la subrealtà della dualità è tutt'altro che facile. Trovare la connessione del cuore in un luogo con tanto rumore psichico è un compito gigantesco. Tuttavia, ai semistellari non è mai stato promesso che sarebbe stato facile. Al contrario, sarebbe stata una sfida degna degli animi più coraggiosi, in cui anche i più coraggiosi sono messi alla prova fino ai loro limiti. Anche i più saggi e spiritualmente connessi possono perdersi in questo luogo. A volte vagano per decine, centinaia o addirittura migliaia di vite in un stato di profonda amnesia e angoscia spirituale, prima di poter essere aiutati a ricordare ciò che è accaduto. Ma in ogni caso, chiunque segua la rotta, il sentiero, alla fine si risveglia, guarisce adeguatamente al suo precedente livello vibratorio e torna a casa. Il quarto è il dono. Prima di parlare del ritorno, devo affrontare il tema della donazione dei doni. Vedete, la guarigione è di per sé un dono meraviglioso. Quando un seme lo fa, costruisce un percorso nella sua coscienza che diventa più facile da seguire per gli altri. E come già detto, la maggior parte di voi, di default, offre anche ogni tipo di dono meraviglioso e amorevole a coloro che convivono con la vostra realtà, solo perché siete il tipo di essere che siete. Così, quando sarete guariti e pronti a tornare, sarà facile sostenere che avete già fatto i vostri più grandi doni alla Terra e ai suoi abitanti. Tuttavia, per molti di voi questo non sarà sufficiente. Molti varcheranno la soglia, uscendo da questa vita e poi, subito dopo, saranno delusi da se stessi e molti diranno qualcosa del tipo: «Ah, no, c'era qualcosa di importante che avrei potuto fare mentre vivevo ancora sulla terra. Avrei potuto farlo, ero lì, avevo tutto quello che mi serviva per essere felice, per fare, ma non l'ho fatto». Molti lo sentiranno così fortemente che chiederanno di tornare alla loro incarnazione. Alcuni torneranno in quella stessa incarnazione, altri inizieranno una nuova incarnazione, altri ancora avranno qualche esperienza alternativa, come ad esempio un walk-in. Tuttavia non voglio impantanarmi in questi dettagli, per quanto molti di voi li trovino interessanti. Il punto è che vi sto invitando a prendere coscienza di questo problema, in modo che possiate già iniziare a pensarci mentre aumentate la vostra coscienza e guarite. Di tanto in tanto concedetevi un po' di tempo per pensare. Cosa vi piacerebbe fare? Quale messaggio avete da consegnare a questo mondo? Quale dono potreste lasciare che vi faccia sentire soddisfatti e completi?
quando sarete lontani da qui. E quando la guarigione e i doni saranno completi, inizierà il ritorno. Parliamo ora del quinto, il ritorno. Con il ritorno le porte della galassia e oltre si apriranno per voi. Dopo essere tornati con successo da un contratto semistellare, in particolare da un contratto difficile nelle profondità dell'oblio, come sulla Terra, avrete infinite opzioni su dove andare. Avrete sicuramente sentito parlare dei maestri ascesi. Ebbene, vi unirete ai loro ranghi e in quanto tali sarete considerati co-creatori utili e desiderabili in uno qualsiasi di una vasta gamma di luoghi della galassia, e svolgendo uno qualsiasi di una vasta gamma di ruoli. Solo uno di questi ruoli sarà quello di maestri del ritorno, tornati sul loro pianeta d'origine per insegnare, consigliare e guidare la prossima generazione di candidati semistellari. Molti maestri ascesi, tuttavia, sceglieranno di rimanere coinvolti nelle loro culture planetarie di adozione. In questo caso, scegliendo di rimanere attivi come guide e insegnanti per le anime incarnate qui sulla Terra. Ma dato che quello che hanno passato i semistellari del ritorno, dato la profonda conoscenza di sé, la profonda compassione e la saggezza che hanno raggiunto per definizione, saranno liberi di esplorare numerose opzioni alternative. Ad alcuni piacerà avere un periodo sabbatico in cui semplicemente viaggiano per la galassia, come semistellari emeriti, visitando pianeti abitati a seconda di ciò che il loro cuore li chiama a fare, portando i loro doni e la loro saggezza ovunque siano chiamati. E poi, di solito, trovano una situazione che si adatta ai loro interessi e alle loro capacità particolari, un posto da chiamare casa, per il prossimo passo della loro evoluzione nel viaggio verso l'unità. La sesta e ultima è la ricezione. Non tutti i semistellari portano a termine il loro contratto. La maggior parte lo fa. Tuttavia ce ne sono sempre alcuni che, per varie ragioni, non ce la fanno. Per quanto ogni semistellare sia stato addestrato e preparato prima della missione, non credo che nessuno abbia mai portato a termine la propria missione senza che spesso chiedesse aiuto dicendo: non avevo capito quanto sarebbe stato difficile. Questo semplicemente perché nessun addestramento prima di una missione può preparare pienamente un'anima agli urti e ai rigori della rottura prima e della lunga vita di profondo isolamento vissuta tra coloro che non sono la loro famiglia di anime. Per questo motivo è giusto che alcuni semistellari vogliano terminare il loro contratto. Questo dovrebbe essere possibile quando dicono: questo è troppo, non posso andare fino in fondo. E in effetti esiste una clausola per questa situazione. Nella mappa della vita di ogni incarnazione di ogni semistellare sono previsti una serie di eventi di uscita. Questo argomento è trattato in modo piuttosto approfondito dal mio stimato collega, il Maestro Otto, un essere che veglia su tutti i contratti d'anima in questa realtà. Ne parla anche attraverso Zingdad, nel libro 1 di Ascension Papers.
sebbene vi consigli di leggere quel materiale per ottenere una comprensione più completa. Ciò che vi dirò ora è la semplice consapevolezza che ogni vita contiene momenti prepianificati, momenti in cui venite rimossi dal flusso delle vostre vite e trovandovi di fronte ai vostri maestri e alle vostre guide, vi viene ricordato ciò per cui avete firmato e vi viene ricordata l'importanza di ciò che state facendo. E poi vi chiedono di confermare se volete continuare o meno le vostre missioni. Se accettate di continuare, tornerete in questo flusso di vita al momento opportuno, forse qualche tempo prima dell'evento di uscita. E questa volta passerete attraverso questo evento senza essere ritirati, il che significa che non avrete memoria del ritiro e continuerete le vostre missioni senza interferenze. Se quella persona non è d'accordo e sceglie di terminare il suo contratto semistellare, allora l'evento di uscita sarà pienamente attuato e quell'incarnazione sarà conclusa. A coloro che conoscevate in quella vita, sembrerà che siate morti, forse in qualche incidente o trauma sanitario. Riceverete quindi una sintesi gentile e amorevole e tornerete a incarnarvi tra le vostre genti nel vostro sistema stellare natale per tornare al vostro equilibrio spirituale e alla vostra evoluzione. Questo non è visto come un fallimento e non c'è alcuna ignomia intrinseca nell'accettare un evento di uscita. Per evitare confusioni, vorrei chiarire che nessun evento di uscita è previsto come un suicidio. Non ho alcun giudizio sul suicidio. Tuttavia il suicidio provoca un forte trauma alle persone care lasciate. Per questo motivo, gli eventi di uscita non sono pianificati in questo modo. Per favore, leggete la sezione sopracitata del libro di Zingdad se avete bisogno di una maggiore comprensione di questo argomento molto delicato. E ora, un caso speciale. E infine ho appena delineato il significato di un contratto semistellare. In termini generali, il contenuto è lo stesso di tutti i contratti semistellari, indipendentemente dalla provenienza del contraente. Aldebaran, Arcturus, i Pleiadiani, Sirio. Questi e molti altri sistemi stellari inviano regolarmente i semistellari in tutta la galassia per svolgere il loro buon lavoro. E così gli semistellari si sono incarnati nel tempo su una vasta gamma di altri pianeti. La Terra è solo una delle tante destinazioni che hanno servito. E sulla Terra la vostra civiltà è solo l'ultima di una serie di civiltà che hanno intrapreso la propria ascesa di coscienza e che quindi hanno ricevuto un contingente di semistellari. Quindi, prima di tutto, voglio che comprendiate che si tratta di una pratica antica e generalizzata. In secondo luogo, voglio che vi rendiate conto che anche ciò che sta accadendo ora qui sulla Terra è del tutto unico, molto speciale e assolutamente cruciale per il benessere e l'avanzamento della coscienza dell'intera galassia. Ed è qui che imposterò la narrazione nella mia prossima trasmissione. E con questo auguro a tutti voi un buon e affettuoso arrivederci. Alla prossima volta. Sono Adamo, dell'entità monadica della civiltà pleiadiana, e vi ho parlato, come sempre, attraverso Zingdad.